L'emozione e la felicità sono palpabili a San Zenone degli Ezzelini. Dopo anni di battaglie, il comune vince al TAR. La regione è condannata a risarcire oltre 4 milioni di euro per le opere mai realizzate sulla strada provinciale 248. Una lotta che va avanti dal 2012, quando era stato siglato l'accordo compensativo della Pedemontana Veneta che prevedeva la sistemazione della viabilità del comune, un accordo mai mantenuto dalla regione. Dopo le 3 sentenze che abbiamo vinto in merito proprio alla validità dell'accordo, perché la Regione sosteneva che l'accordo che era stato sottoscritto nel 2012 non fosse valido, dopo aver vinto quelle sentenze la Regione comunque non ha portato avanti l'accordo e allora grazie all'assistenza anche dell'avvocato Zoccarato abbiamo deciso di fare una causa risarcitoria, perché dopo tutti questi anni era giusto che i diritti del nostro paese, dei nostri cittadini fossero riconosciuti. Anni non facili per il sindaco e la sua squadra, anziché un dialogo con la regione hanno trovato solo un muro. Un bel trattamento, diciamo che sono stato anche apostrofato come sindaco troppo giovane, che doveva imparare a leggere la documentazione eccetera, invece questo sindaco troppo giovane, anche se ormai ho 40 anni, le carte le ha lette insieme all'avvocato e ha cercato in tutti i modi di convincere la regione anche attraverso i consiglieri, attraverso altre personalità, nel cercare di avvicinarci e cercare una mediazione che non è mai arrivata. Non è stato bello come sindaco, non è stato bello come persona, è stato sicuramente difficile, ma insomma tutte le battaglie difficili ci piacciono ed è bello soprattutto quando si vincono. Con il risarcimento ora il comune potrà finalmente investire sul territorio. Con questi fondi il Comune potrà realizzare finalmente l'opera che era stata promessa in compensazione della presenza della strada pedemontana nel suo territorio, opera che serve a garantire la sicurezza stradale e quindi la sicurezza dei cittadini e di tutti coloro che attraversano il centro di San Zenone.